Per la cena ti dovrai accontentare, perché io non sono una gran poca. No, figurati, io mangio tutto. Mi dicevi di tua figlia? Ti deve mancare molto. Avere una famiglia, stare con loro. Beh, una famiglia ce l'avevo. E che non ho fatto molto per trattenerla. E' andata così. Non ci posso fare niente. Può sempre andare meglio. Da nero a rosa. Nero, pero, peso, reso, roso, rosa. Avremo bisogno di più vino. Scusa. Scusa, scusa, scusa. Chi è? Lara, sono io, mi senti? Papà. Che succede? Stai bene? No, no, tranquilla, tutto a posto, tutto a posto. Devi fare una cosa importante per me. Contin subscrizione. Scusa. Scusa. Grazie a tutti